Salve a tutti e benvenuti nel canale di Pensioni e Aggiornamenti. In questo video parliamo di pensioni di gennaio 2023, in quanto saranno pagate in ritardo rispetto al solito. Vediamo di fare chiarezza nel video che segue. Prima di visionare il video, come sempre, vi invito ad iscrivervi al canale e a schiacciare sulla campanella per rimanere sempre aggiornati ogni volta che sarà caricato un nuovo video sul canale. Vi invito inoltre a lasciare un mi piace in questo video per supportare il canale. Naturalmente è tutto gratuito. A gennaio la pensione sarà pagata con lieve ritardo e le maggiorazioni dell'assegno non verranno riconosciute a tutti i pensionati, come abbiamo spiegato in un nostro video precedente. Il ritardo però, attenzione, sarà soltanto di un giorno, mentre il pagamento delle maggiorazioni è soltanto rimandato e non è ancora possibile sapere quando arriveranno. Chi pensa di ricevere la pensione il 2 gennaio 2023 imposto sul conto corrente troverà una spiacevole sorpresa, in quanto è vero che il 2 gennaio è il primo giorno bancabile del mese, ma il pagamento delle pensioni per gennaio arriverà il 3. La regola generale prevede un'eccezione per inizio anno, questo per dare più tempo all'INPS per poter aggiornare i sistemi informatici. Per tale ragione la pensione a gennaio sarà quindi pagata eccezionalmente secondo giorno bancabile del mese in data 3 gennaio 2023. Questo dovrebbe essere il calendario dunque per il pagamento delle pensioni di gennaio 2023 per chi ritira i soldi in posta. Martedì 3 gennaio i cognomi dalla A alla B, mercoledì 4 gennaio i cognomi dalla C alla D, giovedì 5 gennaio i cognomi dalla L alla O, sabato 7 gennaio solo al mattino i cognomi dalla P alla R e lunedì 9 gennaio infine i cognomi dalla S alla Z. Bene, e anche per oggi è tutto. Se non l'avete già fatto, vi invito nuovamente ad iscrivervi al canale e a schiacciare sulla campanella per rimanere sempre aggiornati ogni volta che sarà caricato un nuovo video sul canale. Grazie per l'attenzione, al prossimo video e un saluto a tutti.